Lotta per quello che ami, lotta per quello che sogni di diventare, just lotta per quello. Fregatene dei giudizi della gente, fregatene, perché dopo saranno sempre quelle persone che verranno a chiederti: oh, ma come hai fatto, come hai fatto, come hai fatto? Quindi fregatene di qualsiasi giudizio. Se veramente vuoi fare quella cosa, fallo. Non guardare indietro, vai avanti. Just go forward. Forward ever, backward never. Quindi si va avanti, ok? Quindi lotta per quello che vuoi diventare, per quello che vuoi fare. Lotta. Sii forte, ce la farai. Ce la farai, punto. Cioè, ce la farai. Punto, punto. E basta. So, my dear friends, lotta, lotta.